Bene, ben arrivati a questo nostro nuovo video dove oggi parliamo e riaffrontiamo la questione del narcisista perverso, però in riferimento all'altro materno, ossia cerchiamo di capire che tipo di donna è la madre di un narcisista perverso. Questo lavoro lo facciamo perché nel nostro lavoro di formazione e di orientamento abbiamo compreso che spesso nel narcisista perverso c'è un legame molto particolare e a sua volta perverso e ossessivo tra madre e figlio. Poi parleremo anche del padre, però oggi voglio concentrare l'attenzione sull'aspetto materno, che mi sembra molto importante se vogliamo analizzare la questione del narcisismo e soprattutto come un bambino, va bene, ad un certo momento diventi narcisista per poi da adulto avere una forma patologica di narcisismo che, come abbiamo visto, poi procura molti guai alle persone che questi ha intorno. Possiamo dire che in genere la madre, perlomeno ovviamente non possiamo mai generalizzare, no? Però possiamo fare anche a livello del lavoro, vedere un po', riscontrare certi elementi che abbiamo visto essere comuni in tutte le forme di narcisismo patologico. Possiamo dire che in genere la madre di un narcisista perverso è una madre fallica. Cosa vuol dire una madre fallica? Una madre che di fatto si sente anche lei onnipotente nel suo ruolo di madre e in qualche modo non limita mai il proprio figlio, cioè lo mette in un piedistallo, lo considera appunto una persona al di sopra delle parti e al di sopra degli altri, un soggetto ingiudicabile che non può essere giudicato da nessuno, dove soltanto lei ha il potere di giudicare. Gli altri non possono esprimere nessun tipo di parere nei confronti di questo soggetto, di questo figlio, perché altrimenti questo fa sì che la madre entri in tutte le furie. Cioè praticamente se uno vuole farsi nemica una madre del genere è sufficiente che parli male del proprio figlio, cioè che giudichi cosa fa il proprio figlio. È chiaro che un figlio che cresce con una madre del genere si sentirà sempre più onnipotente, perché una madre di questo tipo non sanzionerà mai un figlio del genere. Anzi, anche quando commette le cose, diciamo, più sbagliate, quando ha degli insuccessi, oppure addirittura fa delle cose anche a danno degli altri, cercherà sempre di coprirlo, di fare in modo che gli altri non se ne accorgano o che non vedano i suoi difetti e fare in modo che gli altri non possano dire niente su di lui, non lo possano giudicare. È un figlio, per una madre del genere, non giudicabile. Il narcisista è un figlio non giudicabile e non sanzionabile per le sue azioni, per i suoi atti, per ciò che compie anche a danno degli altri. È chiaro che un figlio del genere che già comincia a diventare narcisista, non avere mai una sanzione da parte di una madre, ma anzi avere una copertura, un alibi, cioè una madre che in qualche modo lo giustifica in tutto, farà sì che la sua personalità crescerà sempre più a dismisura fino a credersi onnipotente, ingiudicabile, senza limiti. In questo godimento, questa beanza materna, dalla quale poi dopo, una volta che la sua personalità è sviluppata, sarà impossibile smuoversi. Ecco che quindi il narcisista poi dopo diventa in qualche modo un carnefice anche per tutte le donne che incontra, no? Perché da tutte le donne che incontra pretende in qualche modo che possa fare di tutto, possa fare ciò che vuole, senza mai essere né giudicato né condannato e nemmeno rimproverato, perché dentro di sé, nella sua crescita, ha sempre di fronte una madre che per prima non lo ha giudicato, non lo ha sanzionato, non lo ha limitato anche nei suoi atti. Non lo ha formato,
ma lo ha plagiato a sua immagine e somiglianza, lo ha elevato, lo ha considerato in un piedistallo, lo ha considerato una statua marmorea, ed ecco che lui si sente così. È molto comune, infatti, la frase detta dai narcisisti perversi: io sono fatto così, prendere o lasciare. Ecco, esattamente come mamma li ha fatti. Il narcisista è fatto come mamma lo ha voluto, lo ha creato. E questo genera molti problemi perché è una posizione appunto immodificabile, ed ecco perché i narcisisti perversi non si pensano mai correggibili, anche se commettono degli errori non pensano mai di averli fatti, non si correggono mai, non vanno mai in nessun tipo di relazione d'aiuto, ma loro pensano di essere a posto. Quello che fanno va sempre bene. Possono aver commesso il peggiore dei reati, ma questo va bene, perché in qualche modo nessuno si può permettere di giudicarli, come non sono mai stati giudicati dall'altro materno. Bene, vi ringrazio anche oggi per essere stati con me e ci vediamo al prossimo video. A presto!